Buongiorno cari amici, oggi vedremo le sibille interattive con pensa a una domanda e ascolta la risposta, cioè voi oggi vi concentrate su una domanda e scegliete un mazzetto e vedete la risposta, ci saranno 3 mazzetti. Però prima di iniziare il vostro Marietto vi vuole chiedere di iscrivervi al canale di YouTube di Hildegarda e del canale YouTube del Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram, dove alle 20:30 ogni lunedì sera Hildegarda e Marietto Veneziano, coadiuvati da Milas, tengono un percorso esoterico gratuito. In più vi voglio informare, perché mi sono reso conto che alcune persone mi contattano in PVT e chiedono se posso fare delle consulti gratuiti. Allora, le domande gratuite sono per il Marietto, coadiuvati da Hildegarda, al mercoledì sera sul canale YouTube alle 8:30 e al sabato dalle 3:30 alle 4, verso quell'orario lì. Ognuno può venire libero a fare domande gratuite. Eventualmente invece se volete un consulto privato è a pagamento e sono 20 euro e basta contattarmi e chiedere il link per fare il versamento e poi sarete contattati per fissare un appuntamento. Grazie. Adesso iniziamo con le sibille interattive. Pensa una domanda e ascolta la risposta. Ho dovuto fare questa precisazione perché ci sono alcune persone che mi contattano pensando che abbia tempo da perdere. Invece sapete che il vostro Marietto veneziano fa le cose in modo professionale. Bene, vediamo un po'. Concentratevi quindi sulla vostra domanda. Primo mazzetto, secondo mazzetto e terzo mazzetto. Ci sono questi 3 mazzetti. Concentratevi bene sulla domanda, mettetela bene a fuoco questa domanda e scegliete un mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3. A questo punto qui potete anche fermare il video, entrate in visualizzazione con la vostra domanda e concentratevi mazzetto numero 1, mazzetto numero 2, mazzetto numero 3 per la risposta che avete scelto a voi. Io tirerò solamente le somme e vedrò un po' le carte e vi dirò più o meno se è positiva o negativa la domanda che avete fatto a voi, però è strettamente personale. Iniziamo col primo mazzetto, quindi chi ha fatto una domanda e ha scelto questo mazzetto, vediamo cosa risponde. Sacerdote, amica, prigione, conversazione e allegria. Bene, per chi ha scelto il primo mazzetto, mettiamole bene, sono delle buone carte. Vediamo che c'è intelligenza, un piccolo blocco, ma c'è allegria e conversazione. Quindi per chi ha scelto il primo mazzetto per la sua domanda avrà solo un piccolo blocco, ma le altre carte sono tutte positive. Amica e sacerdote indicano che c'è un grande lavoro, armonia, intelligenza e c'è praticamente gioia, serenità e baldoria, quindi sta a indicare che la cosa andrà sicuramente a buon fine, con un piccolo blocco. Quindi nel mezzo del cammin facendo avrete solamente un piccolo blocco su quella domanda che vi siete posta se avete scelto il mazzetto numero 1. Vediamo il mazzetto numero 2. Per quelli che hanno scelto il secondo mazzetto, le sibille chiacchierine, gran consolazione, casa, costanza, nemico e militare. Allora, per chi hanno scelto con la domanda con il mazzetto numero 2, vediamo che c'è una grande sicurezza, grande voglia di fare, grande onori. Vedete, queste 3 carte sono molto positive. Queste 3 carte invece, come si suol dire, sono un po' impegnative, perché vedete, il nemico, c'è qualcuno che remerà contro di voi in gran segreto. Quindi diciamo che c'è qualcuno che sta ostacolando il vostro progetto o il vostro, come si suol dire, voler costruire qualcosa. Però diciamo che le prime 3 carte vi stanno a indicare che siete sulla strada giusta, solo attenzione a qualcuno che potrebbe farvi lo sgambetto. Comunque diciamo che siete sulla strada giusta. Bene, e questo è il secondo mazzetto. Vediamo
la domanda che vi siete posta voi per il terzo mazzetto, perché ho scelto il terzo mazzetto: malinconia, giovane fanciulla, deliranti, la matrice e falsità. Invece per chi ha scelto il terzo mazzetto direi che la situazione è un pochettino in salita, perché vedete deliranti, volubilità della fanciulla in mezzo a malinconia e in finale lusinga ingannevole. Diciamo che voi avete una leggera possibilità di fare riuscire in questo vostro progetto, ma diciamo che tutto il resto sta remando un po' contro, insomma state andando contro il vento e quindi non siete in una situazione favorevole. Quindi qualsiasi cosa che voi avete iniziato, state progettando di fare, nel terzo mazzetto io direi di stare tranquilli e aspettare nuovi eventi, perché voi siete in attesa, però tutte le altre carte sono estremamente impegnative e vanno controcorrente. Quindi il terzo mazzetto mi sta a indicare che è meglio che vi fermiate un po'. Bene cari amici, vi ringrazio di aver seguito il vostro Marietto Veneziano, vi rinnovo l'invito a iscrivervi al canale YouTube di Ildegare Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche in Telegram. E vi ripeto ancora, chiunque mi voglia contattare in PVT sappia che per le consulenze private c'è un pagamento di 20 euro tramite PayPal. Eventualmente se volete fare delle domande free, cioè senza pagare, il vostro Marietto è il mercoledì alle 8:30 coadiuvato con Ildegard e al sabato dalle 3:30 alle 4 o alle 4 a 4:30, a dipendenza delle varie situazioni, perché vedete che in questo momento l'Italia è sotto pressione. Bene, grazie cari amici e alla prossima.